Dino! Antonio! Anto, amuni! Ci vediamo soltanto i te in sto paese. Sono i te? Fa un culo a tutti questi stronzi. Fa un culo stronzi. Fa un culo stronzi. Fa un culo stronzi. Fa un culo stronzi. Guardi che alle 10 devo essere a Dusson Toffi. Anch'io alle 10 devo essere a Dusson Toffi. Augusto adesso ti fai chiamare. Mi sei venuto a fare Anto. Ti dispiace che ti ho trovato, Dino. Che ci ridi? I don't want to become some hustle manager like you, ok? Fuck you! Ma stavo solo pisciando. Ci sono i cesti, ci sono. Sam Antonio. Emily. So where are you from? London, Berlin, Brussels. Ma tu sei felice, Dino? Che cosa? Sei sparito da un giorno all'altro. Senza dirmi niente. Ti ero mai nemmeno dato la possibilità di dirti qualche cosa io a te. Tu non sai niente! Non sai! E perché non me l'hai detto, Dino? Pensavo che ti facevo schifo. Grazie.